Sulla Terra Leggeri, questo festival che si arricchisce da un personaggio incredibile che ha raccontato di sport, ha raccontato di grandi eventi e ha avuto la grande fortuna di accompagnare tanti campioni e carpirne anche dei segreti particolari. Ecco, questo si può dire. Beh sì, io ho ancora adesso molti amici di quel calcio, dei tempi miei, come Paolo Rossi, Leo Junior, Zaccarelli, Claudio Sala, Furino, quello che è stato il mio idolo da ragazzo, Pietro Anastasi, José Altafine, ma potrei citarne tantissimi. Aggiungerei Socrates perché Socrates, ma poi ho avuto un grandissimo rapporto anche con Maradona. Io c'ero sull'aereo che portava Diego da Barcellona a Napoli, abbiamo una foto insieme pubblicata dal mio giornale Tutto Sport. Ho partecipato, il mio primo mondiale è stato quello dell'82, che è stato un mondiale epico, poi ovviamente io ricordo anche nel mio ultimo libro quella figura straordinaria dell'angelo calciatore Gaetano Scirea, che a settembre sono 30 anni dalla scomparsa, una persona che ancora adesso sento vicino a me, proprio perché siamo stati grandi amici. Lui è stato non solo un grande campione, è stato un grande uomo. Quanto è cambiato il calcio da 30 anni fa? Per esempio io ricordo benissimo l'anno 82 perché insomma, festeggiammo tutti quel campionato, il nostro presidente che diceva non ci prendete più, cioè cose che rimangono veramente scolpite nella memoria. Era un calcio decisamente più umano. Ma sai, era un'epoca ancora romantica del calcio, dove c'era un rapporto anche tra giornalisti, giocatori, tifosi e giocatori di vicinanza e non come oggi di lontananza, però bisogna anche dire che i tempi sono cambiati. Allora la televisione sì, abbastanza, però c'era il giornale, il racconto della stampa scritta, c'era il Guerin sportivo diretto da Italo Cucci che i giocatori facevano, voglio dire, di tutto pur di finire nella copertina di questo strepitoso settimanale che è stato il mio primo giornale quando ho iniziato e ho cominciato a fare il praticante. Però oggi è ovvio che c'è tanta televisione, funzionano i social, è chiaro che il calciatore è al centro di tutte le attenzioni perché è un protagonista non soltanto in campo ma appunto sui social, in televisione, nelle pubblicità e quindi voglio dire c'è tanta pressione. Prima non c'era, io ricordo quello straordinario personaggio e amico caro di Paolo Rossi che nell'82-83 era sicuramente una delle persone più famose nel mondo, no? Andavamo all'estero e tutti ci chiamavano Paolo Rossi, tutto attaccato, eppure era di una semplicità, cioè allora i giocatori avevano come unico filtro la segreteria telefonica del fisso, non c'erano i cellulari, non parlavano attraverso i social per raccontare le cose, cioè parlavano con i giornalisti. E ricordo che con il mio collega Marco Bernardini nell'83 per un'emittente privata intervistiamo per mezz'ora senza parlare di calcio Paolo Rossi alla mostra di Calder, cioè i giocatori venivano senza chiedere nemmeno compensi, venivano per un rapporto che c'era di amicizia, di stima, di affetto e oggi è chiaro che è cambiato, però io sono felice di aver fatto parte di quel tempo dove era ancora possibile raccontare il calcio andando nei luoghi, andando nei posti. Io ho partecipato, ho raccontato i mondiali europei, Coppa Africa, la Coppa America in Sud America. C'era tutto un mondo fatto di una narrazione che era una narrazione scritta. Quanto manca secondo te, essendo colleghi, io ricordo che leggevamo con grandissimo interesse le cronache, perché? Perché c'era qualcuno che le raccontava anche in maniera epica, veramente, però ti portava. Oggi sinceramente talune volte basta leggere il titolo per capire che poi purtroppo per molti dei nostri colleghi è un copia e incolla, non vivono più dentro. Sì, però non è colpa dei colleghi, è proprio cambiato il modo di comunicare il calcio, ma non per colpa dei nostri colleghi, perché un tempo, sai, tu andavi prima all'allenamento, c'era il giocatore, arrivava in auto, scendeva, prendevi un caffè e avevi la tua intervista esclusiva, non c'era un ufficio stampa che stabiliva a che ora, con chi, per quanti minuti.
allora chiamavi un giocatore e dici: "Senti, ci vediamo, non so, tipo sotto la Mole Antonelliana o alla chiesa della Gran Madre", andavi lì, facevi una chiacchierata, passeggiavi, raccontavi e avevi la tua esclusiva. E poi c'erano anche, appunto come hai detto tu giustamente, cioè chi raccontava proprio la partita, perché non c'erano tutte le dirette che ci sono adesso, no? Oggi diventa difficile raccontare una partita quando esci il giorno dopo, no? E internet e la televisione hanno fatto già vedere tutto e di più. Poi io ricordo ad esempio che nell'82 c'era un'epica in campo con i ragazzi di Bearzot, e c'era un'epica anche in tribuna stampa, perché a raccontare quel mondiale in tribuna stampa c'erano Giovanni Arpino, Oreste Del Buono, Mario Soldati, Gianni Brera e tanti altri straordinari colleghi. Il calcio ormai è diventato, purtroppo, e lo dico, lo sottolineo con un po' di rammarico, più business che quanto incide in quello che è il prossimo futuro. Si parla tanto di nazionale, no? La nazionale prima era gestita, per esempio, su tutti Bearzot, lui con la sua pipa, che aveva le sue idee, aveva le sue cose, ma ancora prima Ferruccio Valcareggi, insomma tanti personaggi che hanno reso il nostro calcio davvero amato. Sì, è chiaro che noi stiamo parlando di epoche e di tempi diversi, no? Ad esempio Bearzot è stata un'altra persona a me vicina, cioè abbiamo avuto un grandissimo rapporto di amicizia, cioè, ricordo la mia prima intervista a Bearzot per il Guerin Sportivo nel 77, cioè ma erano, sai, noi non dobbiamo però, è vero che io ricordo quei tempi con nostalgia, anche con commozione, no? Perché ricordi chi adesso non c'è più, no? Che ha fatto parte della tua vita non solo professionale, però è chiaro che questi tempi sono cambiati, anche in nazionale, quando seguivi gli azzurri potevi intervistare anche lì, sì, c'era un ufficio stampa eccetera, però andavi vicino al giocatore e dicevi: "Paolo, fai un'intervista a Tardelli, Marco, ci mettiamo un attimo con Maldini", sì, va bene, non è come adesso che anche lì è tutto regolato, oggi parla questo, però. Vabbè. In virtù dei tempi passati, speriamo insomma che questa breve intervista e questa tua partecipazione al Festival sulla Terra Leggeri possa, anche a noi che continuiamo a fare questo lavoro con grande passione, riportarci un pochino più vicino a un mondo che per certi versi io ritengo non ci appartenga più, perché proprio sembriamo quasi delle mosche bianche. Raccontare gli sport quanto è difficile. No, oggi soprattutto è difficile, ripeto, per i giovani colleghi, però ce ne sono anche di bravissimi. Tra l'altro che scrivono libri sul calcio anche per i giovani, che sono libri assolutamente da leggere, però noi abbiamo la carta d'identità che ahimè ci porta indietro nel tempo. Sai, io sono anche cresciuto, io sono del 55, quando il calcio lo immaginavo ascoltando tutto il calcio minuto per minuto alla radio, quindi. Però ecco, io sono vicino ai giovani colleghi perché, ripeto, sono bravi anche, soprattutto perché sono costretti a lavorare tante volte sul niente, e questo devo dire che è difficile. Noi invece avevamo tutto era un mondo affollato, avevamo un sacco di gente a disposizione, no? Grazie per il tempo che ci hai concesso e naturalmente adesso andiamo ad ascoltare le tue storie, quelle vere, vissute sul campo, vissute sugli aerei, e credimi è un gran piacere averti incontrato. Il piacere è stato mio, grazie.